1, 2, 3, 2 Ciao a tutti ragazzi ed eccoci ritornati su Need for Speed Allora, siamo di nuovo con la nostra bellissima Stion Martin Dobbiamo avere un argento minimo In un evento mad Che sarebbe Sono tutti i FAQ qui Qual è questo evento mad? Mad, eccolo qui Ah, è una gara E chi ci vuole? E chi ci vuole? Ottieni 3 impatti Impatti da te con 3 fuggiti e vinci 2 testa a testa Ma facciamo questo mad prima di tutto Bello questa immagine, bella bella Mi piace, mi piace Benvenuti in questo nuovo video Se non l'avete ancora capito Di Need for Speed Rivals Sempre io Sempre io Riccardo Dalla Itecon Ui Che è successo? Flux Pavilion Inizia gara Gareggia fino all'arrivo Primo posto Ovvio Io già sto preme Che cazzo premevo a fare Se non dovevi partire Stronzo Vai Questa musica sotto No, la polizia no La polizia no Come ci compri un'altra volta le palle Sta polizia Figura di merda Ho fatto una grandissima figura di merda Poi ci vuole un applauso Poi io sono secondo Sono secondo Ce la posso fare Sono secondo Ce la posso fare Yeah Tu mi devi far festeggiare Dove cazzo se ne va? Perché è andato giù? Vai Nitro Fottiti Come ha fatto? Ma spara di pure tu Da dove è uscita Un'altra Ma allora lo fate apposta A venire qua Non è che ci voleva tanto A super blocco stradale Mi vogliono troppo bene Ho capito Perché fanno così Oh stanno C'è un sacco di musiche bellissime E vediamo di vincere almeno Un testa a testa Bravissimo Così si vince Il testa a testa Prendendo le curve In peggior modo possibile È polizia però Ti metti pure tu A rompere i coglioni Bellissima Mi è piaciuta È baffanculo Oh è volata Vieni qui Vieni qui Ma quale danno critico Ce la puoi fare Asti o Martin Io credo in te Ma perché stanno Sembra presto a me Ste macchine Sì Ho preso Per le pulizie Siamo ritenuti Munnezza Ah così si ottiene Il tuo effetto Secondo tentativo Ragazzi Concentrazione Vai Guardate Io premo già E questo non parte Come il coglione Di sua sorella Come la coglione Di sua sorella E fai sta derapata Come si deve Questa è Questa è Nitro Perfetto Ma perché Vanno sempre più avanti Quando io Non lo so Io utilizzo l'onda Per rompere le palle All'oro Quelli vanno avanti Questo gioco Non ha senso Vai Che ce la puoi fare Io credo in te Non è vero Però Oh non andare a sbagliare Te Re Adesso Riccardo Fa seriamente Sono primo Non ci posso credere Merda Fa cagare Coglione Sei mio Ti sfondo le palle Non me l'aspettavo Da una macchina Come quella Sembra che queste carri Abbiano fatte apposta Per dire La tua macchina Fa cagare Adesso Devi cambiarla Per forza E ne fa Che era Che cos'era Non ho visto nulla Porca Ah è l'albero Fammi solo arrivare Dove sta il coglione Oh aspettate Non vedo un cazzo Aspetta che lo supero Aspetta che lo supero Vai Sei mio Ups Ups Non si vede un cazzo Di niente Qui dentro Io la odio La polizia Prima che Mi faccio prendere Troppo dal gioco Fottiti Aspettate Ho parlato Ma vaffanculo L'albero Per poco Prima che mi faccio prendere Troppo dal gioco Stavo per dire Ragazzi Grazie per tutto il vostro supporto Non vedo più la strada Sono secondo Perché? Non capisco perché sono secondo Quindi grazie per tutto il vostro supporto Stavo dicendo Ho sbagliato strada It's impossible Porca puttana Ho sbagliato strada No Non aspetto Fermare il sospetto In fretta Centrale Versaglio fuori Combattimento È venuto È giunto il momento Ragazzi È giunto il momento Di fare su serio Di fare su serio Ok Facciamo questo Oh Ma questa voglio nera Pura E vediamo un po' Se ce la facciamo a fare qualcosa Ma vedi un po' Tu Bella macchina La targa Ho dimenticato di modificare la targa Bella macchina Allora Vediamo di vincere sto testo a testo a testo Che abbiamo una macchina nuova Questa è una Corvette E sulla carta La Corvette dovrebbe fare Più schifo di questa macchina Ma a quanto pare Mi sta ancora Ha azzeccato al culo No La polizia no Ma vaffanculo Polizia di merda Questa era il Cess È proprio un Cess Cioè non ha fatto un cazzo No No Non me lo dovete spiegare Cioè La Stion Martin Bello Perché la Stion Martin Di prima Quando andava a sbatte Non si faceva un cazzo E questa appena tocca Un pelo Si accappotta solo lei Non ho mai visto una macchina A più munnezza di te A parte la 127 La Fiat 127 Sono primo Yes Ancora per poco Secondo me Adesso ci vuole concentrazione Ma va a cagare Le derapate non le fa proprio Non è scomprendo Non comprendo Vaffanculo Ma perché Porca di quella Ma se io attivo il Cess Una domanda importante Se io attivo il Cess Chi viene colpito Chi mi sta attorno Chi mi sta dietro Chi mi sta avanti Chi non ci sta proprio Scema A che cazzo Wow Volete vedere come lo vinco Sto testa a testa Sto macchina Fa cagare il Cess Lei è il Cess Sto messo vicino Non c'è andare Tu Sei una brutta S**a C***a